Unico! Yeah, con le mani! Ma no, c'è 50 anni, non sentirli, non so se arrivo vivo. Però, sindaco, c'è come primo cittadino, oltre a queste attività, per ristabilire la socialità. Sì, però mi sta un attimo ad ascoltare, è faticoso. Anche delle spade... Guardi che le si spettano la stina dorsale. Ma è una chiesa con l'antifurto? Sì, è l'unica. Ci hanno paura. Sono al campanile quando qualcuno è andato. No, abbiamo ucciso il campanaro, ucciso il campanaro, ucciso il campanaro. Va bene, sindaco, però mi... Allora, dimmi, che devo andare perché c'ho cosa... No, volevo sapere se oltre a questa attività, per le fasce deboli, come sindaco di Pisa... Allora, per contropattere... A Castelspina c'è una grande attività. C'è il municipio, con il mio socio, ci siamo il sindaco di Castellospino. Cioè, lei passa l'agosto qua a Castelspina e... No, no, è il sindaco che viene a Pisa, si incarica di bojito, si cilindra come una bestia e poi viene qua, no? Che a vederlo si vede, eh. È un accordo. E allora noi abbiamo messo delle tasse... Certo, certo. ...per reperire dei fondi. Esatto, per gli alberi, per la manodellazione. Per esempio abbiamo messo l'Imu. Beh, certo, tassare gli immobili, i cittadini, il portano. No, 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 noi tassiamo i cittadini immobili. Come in chiudere? Cioè, tu vieni a ballare in discoteca e stai fermo, fai il figo, minchia, non balli, stai immobili, 50 euro. Giusto, mi sembra giusto. Poi abbiamo messo anche la tassa sui rifiuti. Beh, giusto, no? Sì, vai da una bella figa e dici, balli? No, ti rifiuti, fighe, 50 euro. Vabbè, 50 anni devo sentire. E poi la grande riuscita, abbiamo fatto anche la differenzia. Ma sì, perché siamo avanti, no? Siamo troppo avanti. La differenziata in che senso? La differenziata, cioè differenziamo l'ingresso del locale. Da una parte entrano le donne rifatte. Giusto. E dall'altra le donne eccitate. Sì, così separiamo la plastica dall'umido. E all'idea. Musica, vai! La noce, the fire, la scimmietta e la testa. Vai, buona! Yeah! Andrea Bossa, scimmietta con di pizza! Ciao!